Il sacco che non mi ricordo manco, sempre a brutto busto, vento in alto Lacrime tatuate con lo stesso ago, stesso sangue umano Terzo più del famiglio, sai chi siamo? Non c'è un cazzo, andiamo in questo gioco No, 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 c'è uno fortunato Chi non fai un favore a te, a tutti quelli del quartiere, ci dai una mano a toglierci te dalle palle? Ma chi? Quello è il merda degli spacciatori, io non so di che cazzo parlate Noi due noi fai di amici del quartiere, lo sappiamo benissimo Se ci dai una mano, noi ci sloichiamo dai cucchioli Guarda che quelli là stanno fuori di testa, li hanno tolti di mezzo Io pure se con Matti vengo da fuori, lo so che non è facile Ma tu ti pagano per far lo sbiro con questi capelli? Allora, vai e si strugge Sei lontano da quella merda, che è giocatore che non lo faccio di scemano Un attimo, vai Vai, vai